Magliano Alpi è un comune di 2.166 abitanti in provincia di Cuneo, un piccolo centro agricolo situato alle porte di Mondovì, dove per impulso dell'amministrazione è nata una piccola comunità energetica rinnovabile. Progettata nel 2020, dalla primavera 2021 è iscritta alla piattaforma del gestore dei servizi elettrici nazionale, anche se con numeri piccoli, la comunità energetica ha già prodotto i suoi benefici. Se ho l'impianto sul tetto del palazzo municipale da 20 kW, come nel nostro caso, e produco, diciamo, 100 kW al giorno di energia pulita, ne consumo soltanto 40, gli altri 60 vengono messi in rete e consumati dai soci consumatori. In questo modo la normativa prevede che sia previsto un benefit di 110 euro a megawattora sull'energia autoprodotta e autoconsumata. Questo fa sì che si possano abbassare, le bollette degli utenti collegati alla comunità energetica. La comunità energetica è costituita principalmente da cittadini, ma possono partecipare anche i comuni e le piccole imprese. A Magliano Alpi i soci sono 15. Per far parte di una comunità energetica bisogna essere collegati tutti sotto la medesima cabina di trasformazione da media tensione a bassa tensione. Questo circoscrive moltissimo il raggio d'azione. Il comune ha pensato di estendere il benefit dell'energia prodotta in eccesso a tutta la comunità. Rendendo gratuito l'utilizzo della palestra scolastica a tutte le associazioni sportive che ne fanno uso. Quindi, proprio perché così il benefit non lo godono solo i soci della comunità energetica, ma lo gode tutta la comunità. La grande sfida è costituita dalle comunità energetiche di cabina primaria, per la cui realizzazione è necessario l'intervento del governo. Se vogliamo dare una mano ai cittadini, ma soprattutto alle piccole e medie imprese che stanno ricevendo delle bollette stratosferiche, il governo che verrà, dovrà velocizzare tantissimo la pubblicazione di questi decreti attuativi. Se dovesse descrivere con una parola la comunità energetica di Magliano Alpi, che cosa direbbe? È stata intraprendente.